Oddio! Oddio! Io mi dissocio, questo è un cheater, sta zoomando! E con immenso piacere che dopo tante vostre richieste vi annuncio l'apertura ufficiale del mio server su GTA V 5M Per chi non lo sapesse GTA V 5M è una mod completamente gratuita per GTA V per PC Dove ogni persona all'interno del gioco è una persona reale che interpreta un ruolo Ci saranno anche i minigiochi ragazzi in questo server, cosa che non c'è in nessun altro server Ah sì, ultima premessa, vi auguro davvero di non incontrare mai, e ripeto mai, né me, né la mafia russa Detto ciò ragazzi, ci becchiamo dentro al server Vai vai, vai vai, let's go, let's go, it's here Eccomi qua, dica Ho venuto un attimino con me Scusa, ma lei c'ha una spranga inficcata Non so, è un piccolo problemino È un piccolo problemino, vengo un attimino con me Sì, ma dove stiamo andando? Venga con me, io non la conosco, lei non ho sconosciuto Salga, salga, salva Le spiego quando saliamo, salga, si spiega Eh no, io non mi fido, io, no, io devo rimanere con la mia gente Bella ziotta, a posto? Oh Moni, c'è questo qua che mi manca di rispetto questo, eh Tranquille raga, guardate che mi sono fatta Tieni, non c'è, guarda È l'amato, zì È l'amato Easy Linux, raga Easy Linux, gato Ok, dacci un'arma, oi, io, dacci un'arma Questo c'è tutto, ragazzi Ecco, senti, comunque, se entri ora, ti diamo già la polizia in mano Ho parlato già anche con l'altro Fonder, se vuoi Oh no, adesso il momento Ok, ma tu com'è che ti chiami tu su Discord? Drago Oh, ma tu c'hai già un arsenale? Fa a vedere, swipa, swipa, swipa È l'amato, regà, guardate questo Appena è entrato, c'ha l'arsenale Si chiama Linux Si chiama Linux È un cittino, c'ha Linux che è pieno Ah boh, zì Grazie mille, però per il momento mi devo andare a far conoscere dalla centrale Se vuoi venire, vieni pure, anche tu sei benvenuto Ma certo che venga, andiamo o spariamo a tutti Oh, che spariamo? No, non spariamo a nessuno Ci dobbiamo dare la fazione che ci davamo la polizia in mano Ahà E quindi mi devi far capire solo se entri o no Vabbè, prima o poi entrerò, zì Ok, il link di Discord l'ho inviato L'ho capito perché sei bannato ovunque Ma perché non capiscono la mia arte? Oh, c'è sto qua che fa le foto Aspetta, vieni qua Sto qua non c'ha mica a licenza per fare queste foto Vai, vai, ragà Vai, vai, ecco No, no, fatemi parlare con lui Fatemi solo parlare Senti una cosa, zì Perché tu facevi le foto? Perché non posso Scusate, ok No, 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 no Fermi, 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 fermi Fermi, fermi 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 tutti Perché, perché No Perché tu vorrei foto Volevano solamente sapere perché stavi facendo foto Oh, no, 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 no Ragazzi Tranquilli Vai, vai, Jack Tutta per te la centrale Sto riaccando nelle ride di Tecnoid Vai, Jack Vai dentro Fatti riconoscere Però voi state fuori, per favore State fuori Dietro, dietro di Tecnoid Ma porchi Dietro di Jack, ragazzi State fermi lì, per favore Fermi Sì, per in alto Signor Sbirro Signor Sbirro Ma non c'è nessuno Qua in centrale Ecco Se ti bannano da qui Vieni da me Io ti aspetto Guarda Non è cattivelia Ti faccio Non c'è nessuno Ragazzi Qui Non c'è nessuno No, andiamo a cercarli Non c'è nessuno Siamo qua Siamo entrati con la gang Ma non c'è nessuno Su sto server Chiamateli Chiamateli Oh, comunque Non ho capito Perché tu vai in giro Con una mazza Ficcata in petto Vai, sganciami Qualche bazzucchini Che faccio vedere Che c'è lo grosso Uh, sta arrivando gente Ciao ragazzi Ciao Salve Salve, salve Vai, vai, vai Ho capito Zì, ma Aspettate What? Ma scusa Hai detto vieni E poi sei sparito Vai, vai No, regà Fermi, fermi, fermi Oh, siamo venuti in pace Fermi Fermi Siamo venuti in pace Oh I carabinieri qua Che investono gente Non va mica bene Porchi Vai via, vai via Eh, so Qua non va bene Ma Allora Signore Ma Non c'è il tipo Con il cosi Ma dov'è il tipo Che vuole parlare con me Oh Veloci, veloci Ma Vai, vai, vai Portami giù lì Portami giù Ma Scusa, ma dov'è il tipo Che deve parlare con me? Non c'è Sono io Sono io Sono in macchina qua Sono in macchina Eh, dimmi Non c'è più il cappellino Noi siamo una banda Ti stiamo salvando Perché quelli lì sono Sono delle persone orribili Ah, vai, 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 vai Porchi Salvami, salvami Però a me serve qualche armetta Ti servono delle armi? Bene, ci possiamo noi Non ti preoccupare Ok Corri il fracco Corri il fracco Corri il fracco Corri il fracco Perfetto Vai, vai Vedi di non far troppo casino Oh, io non sto facendo casino Cioè, fino a prova contraria Io ti aiuto a fare quello che vuoi Però Anche a rischio banno Non me ne frega niente Io ti aiuto Eroe Grazie mille Ti dico solo che ha appena entrato un founder Nel server Ah, bella, zì Infatti noi stiamo mica facendo nulla di male Fino a prova contraria No, no, adesso no, no Non ti preoccupare È vostro amico sto qua dietro con la moto Che ci sta scortando? Sì, siamo tutti in banno insieme Ok Oh, porchi Ho fatto incidente Vai, vai Andiamo pure Ma dove stiamo andando? Eccola lì, la mia Porsche Eh, qua c'ho la Porsche Ah, madò Madoniene Fa vedere Prima che arriva la Porsche Oh, me la fai guidare? Sì, aspetta, aspetta Vado a ripararla Vieni, vieni, sali, sali, sali Oh, porchi Oh, schife Madoniene Cos'è successo? Cos'è successo? Sono morti? Eh, sono morto Sono imploso in aria Adesso arrivo Io Oh, ma Ma dove sei tu zio? Che da prima che ti sto aspettando Adesso arrivo Ti faccio vedere Preso un mitra ho preso Come hai preso un mitra? Preso un mitra da uno Adesso li smetraio tutti Ti siano grossi Ma sono esploso così a caso Vieni qua che mi devi vendicare Eh, come faccio a chiamare La polizia? Quando sei sceso giù dal ponte? Sei andato a destra o a sinistra? Io andavo dritto Era lui che guidava Non lo so Regà Entrate Entrete tutti su sto service Si chiama Wixity Sì, ma dovresti essere vicino alla nave Sì, bravo, bravo Sì Oh, stanno arrivando due tizi Ti ho trovato Ti ho trovato Sei qua Sei vicino alla Cosa rossa Sì, ma mi sa che sono bot Questi qua che stanno arrivando, eh No, me ne frega niente Che siano bot Polizia Non ho niente Ah, no Erano i vigili del fuoco E sono venuti a spegnere il tutto Spari tutti due Porca miseria Sto arrivando Dai, Michele Vieci, vieci, Michele Oh, mare, mamma mia C'è il puntino? Uh Oh, Flora è entrato Aiuto, madonniene Sto male Aiutami Ok, uno lo faccio fuori adesso Aspetta Aiuto Ferma, corre troppo Fermati, bro Eh, ma Aspetta, aspetta, aspetta Che guarda che c'è una banda Che mi ha aiutato, eh Grazie mille per l'amoramento Blood Ragazzi, un nuovo abbonato Aspettate che devo urlare fuori Dalla finestra Perché oggi ho promesso Che ogni sub Urlo fuori Dalla finestra Poi se arrivano i carabinieri Sono Porchi Tec, mi senti? Missione compiuta Sì, sì, sì Io ti sento Ti sento Ti sento Tec, torna in centrale Please Mi hanno Fatto Esplodere Ma no, ma guarda che alcuni Guarda che sono di una banda Che mi hanno aiutato, eh Le ho fatte fuori Due Le ho seccate Oh, ma che è sta roba Sono tutti sopra di me Ragazzi, che succede? Che succede? Oh, c'è un tipo nudo Oh, c'è un tipo nudo Che ha il tatuaggio Sulla chiappa destra Oddio Oddio Porco schifo Regà, ma si vede il pistolino Qua Ma mi bannano Se si vede il pistolino Del tipo Tu sei vestito di bianco Tec Oddio Zì Ma sto qua Ti giuro Lì si vede tutto il pistolone Porca puttana L'ho L'ho tolto al volo, regà L'ho tolto al volo Porchi Io mi dissocio Questo è un cheater Questo è un cheater Che ha fatto vedere Quella roba lì Non ti preoccupare Ti salviamo noi Regà Oh mio Dio Cosa sta succedendo qui? Porchi Sta zoomando Porchi Porchi E miseria Ragazzi Sti Sti Cheater Fanno gli infami Con me Io mi dissocio Io mi dissocio Ma che non ti preoccupare Zì Ma dai Ma c'ho il pistolone qua Che è all'aria Mò è tutto zoomato Sì ma mò è zoomato Sta roba Oh ma è zoomatissimo Ma c'è lo schermo intero Cioè in pratica Siamo entrati dentro A wix city Contava 11 persone Sono entrato io 23 persone Easy Siamo entrati dentro Siamo entrati dentro Siamo entrati dentro